I bow to all the seekers of joy. Mi inchino davanti a tutti i ricercatori della gioia. I have had many questions from the last lecture. Ho ricevuto molte domande dall'ultima conferenza. And gradually in my own lecture you'll find I'll try to answer some of them, but won't be possible to divert all my today's lecture on those, because I want to tell you about the spirit. Non mi sarà possibile oggi di rispondere a tutte le domande perché dovrei parlare dello spirito, ma quando sentirete le cassette delle mie conferenze riceverete mano a mano risposte alle vostre domande. It seems there is someone who is a learned man about Indian philosophy, and I was happy to know that he has also studied that. Tra le domande c'era una che emanava da una persona molto erudita in filosofia indiana, ero contenta di vedere questo. Because all that is not so known to the Western world, I didn't want to bring it in. Perché tutto questo non è molto conosciuto nel mondo indiano, non volevo portare questo a conoscenza. Will you please sit down in your own place and don't disturb him. This gentleman, I don't know why he wants to disturb. Why don't you go? Yesterday he was misbehaving also, for nothing at all. Little. Just look at this. He's a lunatic, I think. All right. Now this gentleman has asked a question about Spandakarika. Is a word used for Kundalini which creates the Spanda. Spanda is the pulsation. E dunque la domanda di questa persona è a proposito di Spanda, e Spanda si riferisce alla Kundalini, alle pulsazioni. Whether this is the same, yes, it is absolutely the same, but it is not any ism like what you call the Shaivaism. E la domanda era se quello insegnato da Srimatacharya era lo stesso di questo, infatti è assolutamente lo stesso, però non è un ismo come il Shivaismo. In the 6th century we had a very great saint in India, or you can call him an incarnation or a great master called Adi Shankaracharya. Nel VI secolo c'era una grande incarnazione in India di un maestro primordiale chiamato Adi Shankaracharya, who has very clearly said that Kundalini has to be awakened sahaja. che ha detto chiaramente che la Kundalini doveva essere risvegliata in modo sahaj, spontaneo. He wrote many treatises like Viveka Chudamani and all those, and then he got fed up with the intellectuals. E Adi Shankaracharya a un certo punto si stancò dagli intellettuali. And he got so fed up, he wrote the last book called Saundarya Lahari. E allora era così stanco di questo che ha scritto un ultimo libro che si chiama Saundarya Lahari. And in this he describes that the mother's powers, the power of the primordial mother, the Holy Ghost, the Adi Shakti, E in questo libro lui descrive i poteri della madre primordiale, dello Spirito Santo, dell'Adi Shakti. and just he has sung the praises of the mother. E ha soltanto cantato le lodi della madre. And people said that why are you wasting your intelligence in this? E la gente gli domandò: ma perché sta sprecando la sua intelligenza in questo? So he said all these thinking and reading has made human beings absolutely mad. E lui ha detto tutto questo pensare ha reso la gente pazza.
Because too much reading, thinking creates dogmas. Perché troppo pensare, leggere, crea dogmi. And once you start reading too much about something, you just form your own ideas. E quando si sa troppo e si legge troppo di una cosa, si comincia a formare le sue proprie idee. And by that you really become a stupid person. E allora da questo uno diventa una persona stupida. In the sense that you start forming isms. Nel senso che uno comincia allora a creare degli ismi. But he has clearly said, na yogena sankhena, by all these philosophies you are not going to get there. It is the mother's grace that is going to work it out. Ma lui ha detto chiaramente che con tutte le filosofie uno non arriverà lì, è soltanto con la grazia della madre che uno giungerà allo scopo. So, those who have read a lot about philosophy, any philosophy, must know by reading you do not reach there. E dunque coloro che hanno letto filosofia, molto filosofia, debbono sapere che leggendo non si arriva lì. For example, we were coming from Tivoli and we saw a sign to Rome. Per esempio, venivamo da Tivoli e abbiamo visto un cartello per Roma. And if we had stuck up there, at that sign only saying, now this is what it is written and start reading it, we would never have reached Rome. E se ci fossimo fermati lì perché c'era il segno, non saremmo mai arrivati a Roma, a destinazione. Like another great personality in India, Guru Nanak, Come un'altra grande personalità in India, Guru Nanak, she says that unless and until you know yourself, unless and until there's self-knowledge, your confusion cannot disappear. che dice finché uno non conosce se stesso, finché uno conosce le sue stesse proprie conoscenze, la confusione non può sparire. But those who follow Guru Nanak go on reading the book that he has prescribed of the poems of realized souls to read. Ma i seguaci di Guru Nanak proseguono a leggere il libro che lui ha scritto per i suoi seguaci che sono anime realizzate. They go on saying that unless and until you know yourself, you cannot get out of the confusion. They go on remembering it by heart, saying for hours together like this. E i suoi seguaci non fanno altro che cantare sempre, conoscono a memoria, finché non ti conoscerai te stesso, non potrai arrivare lì. But this is not the way, because if somebody gives you a prescription saying that you should take this medicine, and if you just go on remembering, I should take this medicine, I should take this medicine, how will you treat yourself? Ma questo non è il modo, perché se un dottore dice lei dovrebbe prendere questo tipo di medicina, di medicamento, non è come ripetere costantemente dovrei prendere questa medicina che uno si guarisce. So by reading too much, you condition yourself E così leggendo troppo uno si condiziona and form an ism, e forma degli ismi and you get identified with that knowledge. e uno si identifica con questa conoscenza. And once you are identified with that knowledge, so called, you do not get to the point what is described. E tanto che siamo identificati con questa conoscenza, non arriviamo alla chiave di ciò che è descritta. So by reading, at the most you can get the idea or a logical conclusion you might arrive at what to do, how to achieve, what to expect. E così leggendo si può al massimo arrivare alla conclusione che cosa aspettare, che cosa fare e dove arrivare. Like Christ has said, you are to be born again. Come Gesù Cristo ha detto, dovete nascere di nuovo. So in the church we get up and say, all right, let us sing the hymn,
number so and so, we have to be born again. E allora è come se uno si alzasse e cantasse un cantico dicendo sempre dobbiamo nascere di nuovo, dobbiamo nascere di nuovo. And we go on singing this song again and again. Then we start believing that we are already born again. E se proseguiamo a cantare questo canto in continuazione, a un certo punto cominciamo a credere che siamo nati di nuovo. In Geneva, I met some people who came themselves, called themselves born again, and they brought a Bible to hit me. A Ginevra c'era qualche persona a un mio programma che dicevano che erano nate di nuovo e avevano portato una Bibbia con la quale hanno provato di attaccare. So this kind of development that is within us must be seen and faced if you are a true seeker. Dunque, se uno è un ricercatore autentico, questo tipo di sviluppo deve essere visto e affrontato dentro di noi. There were many other questions about me also, whether I was a spiritual master or I am an avatara or who was my guru, all sorts of things. C'erano diverse altre domande, come per esempio se mi consideravo un avatara o un maestro spirituale, oppure quale era il mio guru, eccetera. I would say you better find out yourself. Direi meglio scoprite voi stessi. Christ said that I am the path, I am the light, which he was. Gesù Cristo ha detto io sono il sentiero, io sono la via. So people crucified him. E così la gente l'ha crocifisso. So it is wise not to say anything about yourself in these days. E questo è saggio non dire niente su se stesso in questi tempi. Because the ego is so developed in human beings that they don't see that they are the losers. Perché l'ego è così sviluppato dentro l'essere umano che l'essere umano non vede che infatti ci perde. Anyone who pampers their ego is a very great man. Qualsiasi persona che lusinga l'ego in un modo grandioso, But anyone who makes them the self, the spirit, is not liked so much. dunque una persona che lusinga l'ego è popolare, una persona che non lusinga l'ego ma prova di farci identificare al se stesso, al sé, non è tanto amata. In all the countries, E in ogni paese così, in the whole world, in tutto il mondo, you will find all the people who propounded truth were tortured completely. vedrete che tutta la gente che ha voluto mettere in avanti la verità è stata torturata. Nobody wanted to listen to them. Nessuno voleva ascoltarli. This is the problem. When they die, then we build up big organizations in their name. But when they live, we never listen to them. The big problem is when they live, we never listen to them. When they die, whether we build big organizations. Il grande problema è che quando vivono non sono ascoltati e invece quando sono morti allora se ne fa grande idee, grande religione, teorie. So now it is time that we should seek our spirit. E adesso è il tempo di vedere il nostro spirito And the reality. e la realtà. That is very important. Questo è molto importante. Now, today I have decided to speak of the reality. Oggi ho deciso di parlare della realtà. The reality is that you are the spirit. La realtà è che uno con noi siamo lo spirito. The rest is a myth. Il resto è mito. Shankaracharya called this as Advaita. Shankaracharya ha chiamato questo Advaita. He says that the Brahma is the only truth. The rest is all myth. Lui dice che Brahma è l'unica verità, tutto il
nelle sue contrattate. Like Christ has said that seek your eternal life. E infatti Gesù Cristo ha detto ricercate la vostra vita eterna. So this all-pervading power of God, which is a subtle power, is the only truth. E così questo potere onnipervadente di Dio, che è un potere sottile, è l'unica verità. And the Spirit is the only way we can know it. E lo Spirito è l'unico modo di poterla conoscere. Now what is the Spirit? Adesso che cos'è lo Spirito? The nature of Spirit is threefold. La natura dello Spirito ha tre aspetti. When our Kundalini is awakened and we cross through this fontanelle bone area, Quando la nostra Kundalini è risvegliata e che attraversa questa zona, it touches the seat of the Spirit. tocca la sede dello Spirito. But the Spirit resides in your heart. Ma lo Spirito risiede nel nostro cuore. As soon as it touches the seat, you start feeling a cool breeze from your head of the Holy Ghost. You start feeling as if the cool breeze is coming out of your fontanelle bone area, which becomes soft. Dunque appena la Kundalini raggiunge la sede dello Spirito, cominciamo a sentire la brezza fresca dello Spirito Santo e dunque la fonte della nostra propria gioia. This is the physical manifestation. Questa è la manifestazione fisica. One gentleman today came and told me that he saw one Sahajogi emitting silver thread-like lights from his head. Un signore mi ha detto oggi che aveva visto che dalla testa di un Sahajogi uscivano delle fiamme d'argento. And I told him that that is nothing to be afraid of. E gli ho detto che non aveva bisogno di averne paura. But if you are not normal, Ma se uno non è normale, your prism-like perception starts seeing it either as a gold color or as silver colored. la nostra visione prismatica comincia a vedere le cose in dorato o in argentato. If you are a left-sided person, you say a silverish light. Se siamo una persona del lato sinistro, vediamo una luce argentata. If you are a right-sided person, then you see the golden color. Se siamo invece del lato sinistro, vediamo un colore dorato. But if you are in the center, you don't see anything, because when you are there, you don't see anything. Ma quando siamo al centro, non vediamo niente, perché se siamo al centro, stiamo lì. So the Spirit, when it manifests itself within us, it first enlightens our attention. E così lo Spirito, quando si manifesta dentro di noi per la prima volta, come prima cosa illumina la nostra attenzione. That means it makes our attention collectively conscious. It actualizes. Questo significa che rende la nostra attenzione collettivamente consapevole, è una concretizzazione, una attualizzazione. You become collectively conscious. Diventiamo consapevoli collettivamente. Like we say that we are very great friends. Come diciamo per esempio, siamo grandi da gente. But as soon as there is a quarrel, we drop out our friendship. Dunque diciamo che siamo grandi amici e poi appena sorge un argomento, gli amici non ce n'è più. But when you are collectively conscious, you start feeling another person on your fingertips. Ma se siamo consapevoli collettivamente, cominciamo a sentire l'altra persona sulla punta delle nostre dita.
This is what Muhammad Sahib has said, that at the time of resurrection, E questo è ciò che ha detto Mohammed quando ha detto al momento della resurrezione, your hands will speak. le vostre mani parleranno. He has written so much about resurrection, but no one wants to talk about it. C'è stato detto tanto dalla resurrezione, ma nessuno ne vuole parlare. All of them are talking about the doomsday to frighten everyone. Tutti parlano di entità negative che cercano a farci paura, So that they can take full advantage of that fright. di modo di poter prendere pieno vantaggio di questo fanaticismo And dominate with intimidation. e dominare con intimidazione. So, one has to understand that when you become collectively conscious, you start feeling another person on your fingertips. E così dobbiamo capire che quando diventiamo consapevoli collettivamente, cominciamo a sentire veramente l'altra persona sulla punta delle dita. Even sitting down here, you can find out about someone what's wrong with that person. Anche sedendo qui possiamo scoprire che cosa non va con un'altra persona. So the messages come on your fingertips. E così il messaggio passa attraverso la punta delle nostre dita. Your fingertips have got all the sympathetic nervous system endings. La punta delle dita riproduce tutte le parti del sistema nervoso simpatico e parasimpatico. For example, a person who is overactive, thinks too much, and is a futuristic, you will find his right hand side might start shaking, or you might get warmth from that person. Per esempio una persona che pensa troppo, è troppo attiva, futuristica, voi scoprirete che la sua mano sia crema o è calda. Such a person can suffer from liver, from diabetes, from all diseases which are caused by futuristic life. Questa persona potrebbe soffrire di malattie di fegato, di diabete e da tutte le malattie che derivano da un eccesso di visioni futuristiche. Such a person gets a very active heart, and such a person can die of heart attack also. Tale persona ha allora un cuore molto attivo e può morire da un attacco cardiaco. Then on the left hand side, a person who is a lethargic person and always worries about his past and is in a very unhappy mood gets a heart called lethargic heart. Dunque una persona di lato sinistro che è sempre preoccupata, sempre in stati d'animo piuttosto depressi, ottiene un cuore che gli fa lethargic heart. Un cuore letargico. Now, such a person, if you feel about his vibrations, will have a left hand absolutely not giving vibrations, or maybe there is some sort of a burning, or could be some numbness on the hand. E di una tale persona voi sentirete sulla vostra mano che può essere anche calda, può essere non sentire le vibrazioni oppure avere sensazioni diverse. If the heart is catching of someone, you get a burning sensation on this finger here, left heart. Se il cuore ha un blocco da qualcuno, voi sentirete un piccolo bruciore o un calore su questo dito. There are many other causes which bring forth this heart trouble. Ci sono molte altre cause che provocano un disturbo a questo centro. You don't have to go to a laboratory to find out, to diagnose a person. Non avete bisogno di andare in ospedale per sapere di cosa soffre questa persona. By fingertips only you can find out what's the problem of the patient is. Soltanto dalla punta delle dita potete scoprire qual è il problema della persona. It is very surprising that Sahaja Yoga has been predicted
about 14,000 years back. È molto sorprendente di sapere che Saja Yoga è stato annunciato 14.000 anni fa By the greatest originator of Indian horoscope method called Bhrigu Muni. dal grande fondatore del nostro metodo indiano di oroscopi chiamato. And about 300 years back, a gentleman called Bhagandar, who tried to bring it up to date, predicted that according to this Nadi Granth, this should start in 1970. E secondo un altro grande profeta, preditore indiano di 300 anni fa, lui ha detto che una grande cosa comincerebbe verso il 1970. And we started Sahaja Yoga in 1970. E noi abbiamo iniziato Saja Yoga nel 1970. But the most interesting thing he has said that if people take to Sahaja Yoga, there will be no need to have any hospitals or any doctors. Ma la cosa più interessante che è stata predetto che le persone che comincerebbero, o se le persone cominciassero Saja Yoga, non ci sarebbe bisogno di ospedali e cose di questo tipo. Kundalini is not a new name for Indians. Kundalini non è un concetto, un nome nuovo per gli indiani. And it has been described in the same prediction that the Kundalini will rise spontaneously, Sahaja. È stato descritto negli stessi testi che la Kundalini si alzerebbe spontaneamente in un modo Sahaj. There are many people who have predicted about this happening, especially a great seer called William Blake from England about 100 years back. Ci sono molte persone che hanno dato previsioni su Saja Yoga e per esempio anche Guglielmo Blake, che era un grande profeta visionario del secolo scorso, inglese. Has been extremely precise. He even said about the house where the first ashram will start, the exact place. Even my house has 2 houses, he described exactly the exact spots. E lui era molto preciso nelle sue descrizioni, ha perfino descritto dove si troverebbe il primo ashram che sarebbe aperto e anche le 2 case dove ho vissuto. He calls the seekers as men of God. Lui chiama i ricercatori gli uomini di Dio. And he says, men of God will become prophets, and these prophets will have power to make others prophets. E lui ha detto gli uomini di Dio diventerebbero profeti e questi profeti avrebbero il potere di rendere altri uomini profeti. That is exactly what is happening now. Ed è esattamente ciò che sta accadendo adesso. Those Sahajogis who have got realization can make others realized and can make profits. Gli Saja Yogi che hanno avuto la realizzazione possono dare la realizzazione a altri e farne dei profeti. And that is how Sahaja Yoga is spreading so fast all over the world in a proper way. Ed è per questo che Saja Yoga si sparge così rapidamente nel mondo in un modo buono. But not like a fake guru where you have to make plastic, it is very easy to make plastic flowers. Ma non come questi falsi guru, per esempio è molto facile fare fiori di plastica. But if you have to have a real flower, it has to become. Ma se volete avere un vero fiore, questo fiore deve diventare farsi. So in Sahaja Yoga you have to become. E così in Saja Yoga dovete diventare. If you are very well read, if you are a very rich man, you may be a powerful person, makes no difference. Se avete un'educazione molto sviluppata, se siete molto ricchi, se avete un grande potere, non fa differenza. Like this man who came like a lunatic believes that
he has got the key to finish all the problems. Come questo signore che è venuto prima e che sembra un po' folle dice che aveva la chiave. So whatever funny conceptions you may have, it's the main thing is what do you become is the point in Sahaja Yoga. E qualsiasi le concezioni strane che abbiate, il punto è ciò che diventate dopo il risveglio, con il risveglio della Kundalini. We have to become collectively conscious. Dobbiamo diventare collettivamente consapevoli. You cannot have a certificate, you cannot have an organization, you cannot say that I am a realized soul. Non potete avere un certificato, non potete chiamarvi così direttamente, io sono un'anima realizzata. But it is the growth in you that has taken place, that you have ascended to be the spirit, is the becoming that is important. La cosa più importante è la crescita in voi, ciò che siete divenuti, il diventare che è importante. So Sahaja Yoga is not meant for people who are shallow by nature. E così Sahaja Yoga non è fatto per le persone che sono mediocri da natura. Or not meant for people who are not deep enough to seek. E non è neanche fatto per le persone che non sono abbastanza profonde per vedere. It's a special category of people who are seekers. They are the only ones who can really become Sahajogis. È una categoria speciale di persone che sono i ricercatori che possono diventare Sahaja. You cannot force it. Non si può forzare You cannot pay for it. e non si può pagare per questo. It's a living process of the living God, of the living evolution. È un processo vivente, di Dio vivente, una evoluzione vivente. Like a seed which is good, if you put it in the Mother Earth, it sprouts by itself. Come un seme che è buono, se lo piantate in madre terra, germoglierà da solo. A person, supposing, gets cured through Sahaja Yoga, he thanks me for that. Una persona che per esempio viene curata in Sahaja Yoga mi ringrazia per questo. So I tell him that I have not cured you. E così io gli dico, ma io non sono il tuo. Because if you are part and parcel of me, say if this is my finger, is sick, and if I rub it and cure it, will I thank these hands? Dunque, se io gli dico, ma io non ti ho curato, perché se ho mano a questo dito e che lo strofinano, il mio dito non mi ringrazierà. If you are not the other, how can you thank me? You are part and parcel of me. Se tu non sei un altro, come puoi ringraziarmi se tu sei unico, uno con me? But this is not only talking, it is there in the central nervous system. Ma questo non è soltanto parlare, è veramente qui nel sistema nervoso centrale. So your attention, when enlightened by spirit, becomes collectively conscious. E così la vostra attenzione, quando è illuminata dallo spirito, diventa consapevole collettivamente. Then you find that your own understanding about life starts changing into new understanding. E allora noterete anche che la vostra comprensione della vita, delle cose della vita, prende un'altra dimensione. You find completely integrated within yourself. Vi sentite completamente integrati dentro voi stessi. And watch the whole thing as a drama, you become a witness of the whole behavior. E osservate il tutto come un pezzo di teatro e diventate il testimone del vostro proprio comportamento. It happens to you. Questo accade a voi.
Now a question was asked whether you become ascetic or you become detached. E una domanda che è stata rivolta era: madre, ma allora divento ascetico, divento distaccato? Now there's a confusion on this very much. E lì c'è molta confusione. We think the one who wears a dress like a saint or an ascetic and who gives up his wife, family and runs away in the Himalayas in ascetic is not. Noi pensiamo che uno che abbandona moglie, figli, casa e va a nascondersi nelle foreste o nelle montagne dell'Himalaya è un ascetico, ma non lo è. Because if he goes and builds there a compound for himself and lock and key, then he is not an ascetic. Perché se lì si crea una capanna e la chiude e decide che questa è per lui, non è un ascetico. He is ascetic from outside. È soltanto un ascetico da fuori. But you become ascetic from inside. Ma uno diventa ascetico dal dentro. You are not attached to anything. Non siamo attaccati a niente. Everything is there, but you don't get attached. Tutto sta qua, ma non ci attacchiamo a questo. I will tell you a story of Raja Janaka, who was a great king in India. Vi racconto adesso una storia di Raja Janaka, che era un grande re in India. He was called as Videhi, an ascetic. Era chiamato un ascetico. And he was a king, and whenever he went to any ashram, the saints used to get up and touch his feet. E come era il re, ogni volta che andava in un ashram, i saggi che stavano lì si alzavano e toccavano i suoi piedi. So one disciple of a guru got very angry, his name was Nachiketa, and he said, how can you all touch his feet when he is a king and enjoying a life like a king, living like a king, wearing a crown? How can you touch his feet? E allora uno dei discepoli di uno di questi saggi diventò arrabbiato e diceva: ma come potete toccare i piedi di un re che sta gioiendo delle cose della vita? So the Guru said that he is a primordial master. E così il suo guru gli risponde: lui è un maestro primordiale. To him it does not matter whether he lives in a palace or on the street. Per lui non importa se vive in un palazzo o sulla strada. So this Nachiketa went to him to see. E allora questo discepolo è andato dal re per vederlo. And he was very bold and he told him that how can you call yourself a king and also an ascetic? Allow people to call you an ascetic. Ed era molto franco, gli ha detto: ma come si permette lei come re di chiamare se stesso un ascetico? So he told that all right, tomorrow we'll all go to bath together in a river. Ok, il re gli ha detto: va bene, domani andiamo tutti e due insieme al fiume. And he told him, now you go into meditation, I'm going into my meditation. E gli ha detto: adesso tu vai nella tua meditazione, io vado nella mia meditazione. So the people came and told that your palace is on fire. E la gente venne e gli disse: ma il tuo palazzo è in fiamme. Still he was meditating. E ancora meditava. Then they said that all your things are being burnt, your children and families running away. E allora gli hanno detto: ma tutti i tuoi oggetti sono stati bruciati, la tua moglie e i tuoi figli stanno correndo via. Still he was meditating. E ancora meditava. Then they came and shouted, now the fire is coming here and all your clothes will be burnt. E allora sono andati da lui e hanno gridato: ma adesso il fuoco sta arrivando qui e tutto viene bruciato. So Nachiketa ran out of the water to catch hold of his clothes and to look after it. E allora Raja Janaka è uscito dell'acqua per prendere i suoi vestiti e proteggerli del fuoco. But he was still meditating. Ma stava ancora meditando. After some time he came out. And Nachiketa said, aren't you worried about your palace being burnt, everything being burnt?
E quando è uscito più tardi gli hanno domandato: ma tu non sei preoccupato che il tuo palazzo è bruciato e tutto è stato bruciato? So he said that when you live in the realm of the divine power, the Brahma, that looks after it. Ma il re ha risposto: se uno vive nel regno del potere divino di Brahma, questa è l'unica cosa che importa. After realization, you start feeding the blessings of the Brahma Shakti, of that all-pervading power. Dopo le realizzazioni cominciate a sentire le benedizioni della Brahma Shakti, del potere onnipresente, which is called as Ritambhara Pragya by the Patanjali Yoga Shastra. che è chiamato Ritambhara Pragya dal Patanjali Shastra. So, this is what you have to feel the blessings. Ed è questo che dovete sentire, le benedizioni. It is manifold. E queste hanno molti aspetti. But you can see, as I told you the other day, how our Eduardo came only a year back and has become such a learned man today. Ma potete notare come per esempio il nostro Edoardo che ha parlato prima è divenuta una persona così sapiente. So how suddenly a person becomes so much knowledgeable? E allora come in così poco tempo, un anno, una persona può saperne tanto? Because the second nature of the spirit is truth. Perché la seconda natura dello spirito è la verità. Truth is absolute. There is no compromise in truth. There cannot be any. La verità è assoluta, non ci può essere nessun compromesso con la verità. Supposing you want to find out about someone who is a true guru or a fake guru. Per esempio, volete sapere da qualcuno se è un guru autentico o un guru falso. If he is a true guru, you will start getting cool vibrations in your hand. Se è un guru autentico, comincerete a sentire vibrazioni fresche nelle mani. If he is fake, you may not get vibrations at all. Se è falso, forse non emetterà vibrazioni per niente. And if he is a devil, you might even get blisters. E se è un demone, può anche crearvi delle cose le mani gonfie. So to find out about absolute things also, like a computer, you get your computer started. E dunque per scoprire le cose come lo fa un computer, il computer dentro di voi comincia a funzionare. All absolute questions are answered. Tutto viene con domande e risposte. If there's a madman, he will start shaking. Se un matto comincerà a tremare. If there's a saint, you start getting cool breeze in your hands. Se un santo comincerete a sentire presa fresca nelle mani. There are so many things one can tell about the truth that you are. Ci sono tante cose delle quali si può parlare come verità, ciò che sappiamo, ciò che siamo. So you become the truth. E così diventiamo la verità. The third nature of your spirit is joy. Il terzo aspetto dello spirito è la gioia. Many people confuse joy with happiness. Molta gente confonde la gioia con la felicità. If somebody is given a very big send-off and there's a party in his name and a big pronouncement is made that he was such a great man, he did such a good work and all that, the fellow feels very, flattered. Se per esempio una persona ha dei ricevimenti in suo onore, dei discorsi in suo onore, delle grandi cose che si fanno per lui, allora sarà felice perché si sente lusingato. And then when he's flattered, he thinks he's very happy. E quando è lusingato, lui crede di essere molto felice. This is the ego part. Questa è la parte dell'ego. But if somebody punctures the ego somehow, then he goes absolutely useless. Ma se qualcuno in un modo o l'altro gli
fa una puntura all'ego, allora questa persona diventa assolutamente inutile. I knew of many people like this. Io conosco molta gente così. Supposing today somebody is a big man, a minister, he walks with a nose upward. Per esempio un uomo, un grande uomo, un ministro, per esempio, camminerà il naso in su. But when he loses that power, he looks on the ground only. Ma quando perde questo potere sparisce sottoterra. When he is something great, so-called, he wants to see how many people are appreciating him around. Quando si crede di essere grande, guarda attorno quanta gente l'apprezza. But when he is nothing, he starts feeling so low that he doesn't want anybody to see him. Ma quando non è più niente, si sente così basso che non vuole più vedere nessuno. Now, another question was about ego and superego. If we develop both of them highest, then what can we achieve? Un'altra domanda era se uno sviluppa l'ego e il superego al massimo, dove arriviamo o che possiamo raggiungere? One would become a lunatic. Uno diventa un matto, Because these are like two cocoons. perché sono come due balloni. The ego, when it develops too much, is a sadist. And when it superego develops, he is a masochist. Quando l'ego si sviluppa di troppo, una persona diventa sadista. Quando il superego si sviluppa di troppo, la persona diventa un masochista. So one develops at the cost of other. E così l'uno si sviluppa a costi dell'altro. How can you develop both of them, and even if you develop, you will just collide? E se sviluppate tutti e due insieme, che cosa accadrà? È che a un certo momento ci sarà collisione. You are not to be your ego or superego, you have to yourself. Non dovete essere il vostro ego o il vostro superego, dovete essere il vostro spirito. And the journey is very short. E il viaggio è molto corto. Just imagine the Kundalini has to rise from your sacrum bone only up to your head, that's all. Immaginate che la Kundalini deve soltanto salire dall'osso sacro fino al suomo della testa, è tutto lì. And if that happens, if you get all these blessings, why not have it? E se questo accade, se ricevete tutte queste benedizioni, perché non averle? So, in the swing of ego and superego, we should not move like a pendulum. E così nel movimento o nel passare da ego a superego non ci dovremo muovere come in un pendolo. But we should move in a spiral way for our evolution. It's a spiral movement. Ma dovremmo muoverci in un movimento in spirale To jump onto a higher level, per la nostra evoluzione, per arrivare a un livello superiore, where you become the spirit. dove diventiamo lo spirito. It is as parallel as we have had those spacecrafts. E come questi fuselli per la notte. The evolution has been like this, that as we have one container, then another container inside, another container, like that. L'evoluzione è così fatta, come se ci fosse una grossa scatola, dentro una più piccola e dentro ancora una più piccola, ancora una più piccola e così via. Like first the physical containing everything rose high. Prima il corpo fisico che contiene tutto si alza, Then blasted off and gave an acceleration for the second one with the mental container. e questo a un certo momento è utilizzato per dare accelerazione al secondo, che è il mentale. Then blasted off, gave another push to the emotional one. E di là questo sparisce per dare passaggio al lato emozionale, che va ancora più presto. And the last one came out as the spiritual container. E l'ultimo è il spirituale. And ultimately it shot off into the space. E in fin di conto questo
sparisce, si immerge nello spazio. Actually, this is the way Kundalini start triggering you inside. E infatti è così che la Kundalini ci spinge da dentro. So one has to understand that to evolve yourself, you have to become something more. E così dobbiamo capire che per evolvere noi stessi dobbiamo diventare qualcosa di più. So now you become the joy. E così diventiamo la gioia. You start enjoying everything. Cominciamo a gioire di ogni cosa. I find sometimes very difficult to walk with anyone who is not a realized soul to a beautiful place. A volte ho difficoltà di andare con una persona che non è un'anima realizzata, di andare in un bel posto. Because I am enjoying the beauty of the place and this fellow is on how much it must have cost and it must have been very dangerous, even may fall down and all those nonsensical ideas. Perché io sto gioiendo della bellezza del posto e il mio vicino comincia a dire quanto è costato e si rende conto uno è caduto via, quanto deve essere pericoloso, eccetera. These are all joy killers. Tutti questi stanno ammazzando gioia, They make you so unhappy vi rendono così infelici, and so miserable. così miserevoli. Like you meet someone, immediately he start telling you, oh, that man is not good, that fellow is very bad, that man has done this like that. Come se incontrando una persona e questa persona inizia subito a dire questa persona non è buona, questo è cattivo, questo non vale niente, eccetera. And they would be very happy with the devil E sarebbero molto felici con il demonio, because they have no sense of joy. perché non hanno nessun senso di gioia. A very simple man can be also very joy-giving. A little child could be joy-giving. A flower could be joy-giving. But to this man, it is his ego that gives him happiness. Un uomo molto semplice può dare gioia, un bambino, un fiore può dare gioia, ma l'uomo moderno è il suo ego che lo rende così e infelice. This is what Zen has done. Ciò è questo che Zen ha fatto. But those who study Zen are very difficult people. Però coloro che studiano Zen sono molto difficili. Without realization, how can you do Zen? Senza la realizzazione, come è possibile praticare Zen? Zen is the same as meditation, and you cannot do meditation, you have to be in meditation. Zen è come meditazione, non si può fare meditazione, uno deve essere in meditazione. Now you are paying attention to me, and I say you pay attention to yourself. How can you do it? Per esempio adesso state mettendo l'attenzione su di me e io vi dico mettete l'attenzione su voi stessi. Come fare? When you are in meditation, your attention is inside. Quando siete in meditazione la vostra attenzione è dentro. But how can you do it? Ma come farlo? Only when the Kundalini rises, her movement upward catches your attention inside. È soltanto quando la Kundalini si muove, si alza, che può attirare la vostra attenzione dentro. So you know about your centers as a self-knowledge and you know about other centers. E così sapete dei vostri centri e acquisite questa conoscenza e sapete dei centri degli altri. Like you know who is a realized soul, who is not. E così sapete chi è un'anima realizzata e chi non lo è. The person who is a realized soul will give you joy. Una persona che è un'anima realizzata sarà gioiente. The joy starts coming on your head all the time like that, pouring down in your being, making you absolutely calm and beautiful. La gioia comincerà a uscire dalla vostra testa e a avvolgervi completamente, facendo di voi persone molto calme, molto belle in questo senso. But the ego locks up your heart. Ma l'ego sta racchiudendo il cuore It does not allow you to laugh. e non vi permette di dare amore, di ricevere, And to enjoy. e non vi permette di gioire. It makes you serious. Vi fa It makes you serious. e vi rende seri. But this is all the play.
the Leela of God, to be enjoyed. Ma questo è solo un pezzo di teatro, la lila come si chiama, e questo è gioiello. In its complete purity. È purezza completa. And it's so great that you cannot describe it, but to feel it within yourself. È così una grande cosa che non potete descriverla, potete soltanto sentirla dentro di voi. I'll give you an example of her. Once she met a Sahajogini suddenly in Sicily. Vi darò un esempio. Io ho incontrato una Sahajogini in Sicilia. And by vibrations they felt that they were Sahajogis. E attraverso le vibrazioni abbiamo sentito che eravamo Sahajogini. And they embraced each other with such joy, with such happiness. Oh God, you are here, I am here too. E si sono parlate l'una all'altra con tanta gioia, tanta emozione. Guarda, che facciamo? Come ci troviamo? You must see the Sahajogis from the west when they go to east, in the villages, in simple places where there are very simple Sahajogis living, the way they embrace each other, feel happy, the tears starts flowing their eyes. Oh, we have made another scent. Another scent is there, sitting here. We have met him. Dovreste vedere la gioia dei Sahajoghi occidentali quando incontrano dei piccoli paesi in India e dei Sahajoghi indiani. La gioia che hanno, come si abbracciano con tanta gioia e con le lacrime di gioia che gli escono dagli occhi. So the Sahajogis are that special race of evolved people. They do not dominate anyone. They love everyone. E i Sahajoghi hanno questa grazia particolare di persone evolute, non dominano altri, li amano. This love is without lust and greed. E questo amore è senza desiderio, come dice. It is pure love. È amore puro. And it is pure joy. È gioia pura. May God give you that blessing to be the joy. Che Dio vi dia questa benedizione della gioia. Don't be identified with anything else. Non vi perdete in altre cose. There was a great poet called Surdasa in India. C'era un grande poeta in India. After writing a very big book known as Sursagar, he says, Suradas ki sabhi avidya dur karo Nandalal. Oh Krishna, please remove all this non-knowledge from me. E questo grande poeta aveva scritto un libro enorme e alla fine del libro ha detto: oh Krishna, per favore, togli tutte queste non conoscenze da me. That is what is also in the Vedas. The first verse is that if by reading this, if you are not Vida, means if you do not become the knowledge, it is useless. E questo si trova all'inizio del Veda, dove viene scritto: se tu non diventi questo, non sei la conoscenza. In this short time, what was possible for me to talk about Christ and other things I have talked, but this talking has no end, I tell you. Si può parlare prima, si parlava come parlava Cristo, però tutti questi discorsi, queste parole non hanno nessuna fine. In London, at least, I must have given 1,000 lectures, and they have got tapes. If you want, you can have from them and listen to them. A Londra ho dato almeno 1000 conferenze e noi abbiamo le cassette che potete On various subjects. su diversi soggetti. And still they always say, Mother, always you say something new. E sempre dicono: madre, ma lei ci sta sempre dicendo una cosa nuova. So much so now I want Sahajogis to speak instead of me speaking because it is too much. È tanto così che adesso vorrei che i Sahajoghi parlino e non io, perché è troppo. And I'm sure a day will come when they will speak instead of me, and I'll just give realization sitting down nicely. E sono sicura che un giorno verrà dove loro parleranno e io soltanto darò la realizzazione. Because this is the nourishing power. Perché questo è il potere nutriente. It nourishes you in everything. Vi nutre in
ogni rispetto. And like a mother sees her children growing up, nourishing themselves and becoming great, that's her achievement. E come una madre vede i suoi figli crescere e li nutre, questa è il suo scopo. As I told you for the first day, that now the new type of awareness has to work out. E vi ho detto il primo giorno che il nuovo tempo della consapevolezza deve avvenire. So far the masculine movement was there. Finora il movimento maschile era qui. People wrote about God, talked about God, preached about God, did a lot on the manly side. La gente parlava di Dio, predicava su Dio, ne sapeva molto su Dio. And the tree of life grew too much outside. E l'albero della vita si sviluppava troppo verso il fuori. But now the time has come for the Mother Earth to nourish. Ma adesso il tempo è venuto per Madre Terra, per nutrire. The Kundalini to nourish. Per la Kundalini si deve nutrire. She is the Aquarius, and this is the age of the Aquarius. La Madre Terra, la Kundalini e l'Acquario, e questo è il tempo dell'Acquario. In a Sanskrit language called as Kumbha, which they worship before every puja. E in sanscrito è chiamato Kunda, che si fa prima di ogni puja. So it is the feminine qualities that have to nourish. E così sono le qualità femminili che devono nutrire. Of course, as I told you, it's not feminist, which is absolutely another ism. Certamente, vi ho già detto, questo non è il femminismo, e vi ho già detto. Women trying to become men, that's ridiculous. Questo ismo di più le donne provano di diventare uomini, e questo è ridicolo. Again the pendulum. E di nuovo il movimento pendolare. But now when all this growth has taken place, like this instrument is made, now let it go to the mains. Ma quando tutta questa crescita è avvenuta e che adesso si tratta del nutrimento, bisogna andare alla fonte. So men in these modern times who are compassionate, E così verso gli uomini, questi tempi moderni che sono who are forbearing, who are nourishing, verso le forze che stanno sopportando, nutriendo, will be worshipped. Will be worshipped. e che queste forze dovranno essere venerate. And not men who try to aggress others. E non dovranno essere venerati uomini che provano di aggredire altri. Like I would say Abraham Lincoln, Come direi una persona come Abraham Lincoln Mahatma Gandhi, o Mahatma Gandhi. all these men are of a different quality altogether. E questi uomini sono di una qualità decisamente diversa. So this new type of fulfillment has to come. Così questo nuovo tipo di raggiungimento deve avvenire. This womb that represents the Kundalini has to nourish us. Questo utero che rappresenta la Kundalini deve nutrirci And take us to that beautiful bank where resides the bliss of God's domain. e portarci a questo posto meraviglioso dove risiede la grazia, la benedizione di Dio. This is your right to have it. È il vostro diritto avere questo. I am doing nothing. Io non faccio nulla. If there is one enlightened candle and enlightens another candle, in the same way you get your enlightenment. Come una candela accesa che accende un'altra candela, in questo modo che ricevete la vostra illuminazione. Once you get your enlightenment, you can give others enlightenment too. Quando voi ricevete illuminazione potete dare illuminazione a altri anche.
And as I told you, you cannot pay for it. It is invaluable. E come vi ho già detto, non potete pagare per It is so invaluable you cannot pay for it. perché è invalutabile, ha tanto valore che non si può pagare per questo. It is so dynamic you cannot organize it. È così dinamico che non lo potete organizzare. It makes you an ascetic who is a dynamic person. Fa di voi una persona che è ascetica, una persona dinamica. And that should happen to all of you because you are seekers. E questo dovrebbe avvenire a tutti voi perché siete ricercatori. May God bless you. Che Dio vi